Gli artisti Una coppia legata dall'anima del sole Del cuore che ti unisce in tutta la giovinezza Splendidi come il sole, come il sole dell'estate Ricchi di virtù esemplari Sono loro Milena Petrarca e Paolo Grifo Circondati d'opere uniche rare Sannamare, lumini, terribili, deceti sociali Preziosi come gioielli Mi tendono le mani e mi invitano A sognare i castelli inventati Della mia gioventù Scacciando fughe dai tuoi ma Soli siamo noi In questa notte quando ormai L'ombra fugge già Fra neutri e neri e poi chissà Resterà per sempre Pazza, bislacca come noi Sempre un po' ruffiana Per la mia smania di abbraccio Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti